Nuovo incredibile esperimento con la Coca-Cola e le Mentos, ma oggi grande novità, l'energia, la vitalità della Nutella e in più come sempre utilizzeremo un profilattico, ma questa volta useremo un profilattico al mango. Iniziamo l'esperimento. Prima cosa da fare, prendiamo la Nutella e la andiamo a mettere qua nell'imboccatura, creando una specie di tappo di Nutella che servirà ed è fondamentale per una grande reazione Coca-Cola, Nutella e Mentos. Bene, a questo punto il profilattico, apriamo il nostro preservativo e ci andiamo a mettere le Mentos all'interno. Non uno, non due, non tre, ma ben 5 Mentos, che dai vari esperimenti che abbiamo fatto abbiamo visto che il 5 è il numero davvero perfetto per ottenere la massima reazione possibile. Arrivati a questo punto dobbiamo sigillare bene con il nastro adesivo. Benissimo, Nutella, Mentos ed ora lasciamo delicatamente scendere le Mentos fino alla Nutella. E attenzione perché basta semplicemente far cadere il Mentos all'interno, inizia la reazione, vai con la reazione, eccola, incredibile ragazzi, la Coca-Cola e la Mentos sta reagendo, record del mondo ragazzi, guardate! Allahu Akbar!